Ma che buona questa dolce droga Dai, massica Massica E tu vado lì No, poi posso Io? Eh sì No, vado Bella a tutti, ciao, ben ritrovati Ciao a tutti Bella a tutti, ben ritrovati Mi stai rimbambendo Come al solito, lei è la solita Fefe Io, al solito Cocco Scusate, continuo a ridere oggi Il neurone che aveva E' partito E' andato in vacanza Cosa facciamo oggi? Già, sono stato domandato Cos'era la porcheria lì Non è una porcheria Allora, questo qua Stiamo riportando un bel video In quanto ci siamo divertiti agli inizi Eeeh Nulla E' un gioco Spero che vi fada divertire anche voi E' un gioco che si tratta praticamente Di questi pesciolini Che bisogna ovviamente pescarli No, li guardi Poi ce ne hai da mangiare e ve lo crescono E chi perde Mi fai ridere perché mi cuore che lo faccio sempre E chi perde come penitenza Come penitenza avremo una fetta di Nutella Con sopra Niente di che Ma semplicemente del peperoncino macinato E proveremo un nuovo mix Praticamente una nuova ricetta Anche se esiste comunque Spesso esiste No, lo dico perché l'ho assaggiato Esiste comunque il cioccolato Con il peperoncino all'interno Oh no, lo spero io Si Forse me l'avevi detto E' buono ma Dipende da quale Si, dipende dai cossi Ma non ha fatto impazzire Quindi sinceramente Dai, vada lì Spero di non perdere io Non sta girando Accendilo Accendilo Ehi ança ce la possiamo fare Si, i passi Forse a cap signore Ti sei buon uscito Eh dai, no Dai pesciolino Non vale E' avuto fuori Poi muore almeno Ma perché E' il balcone ti odio ma vai a pescare nella tua parte anzi dividiamo l'acquario per metà ma scusa dai pesciolini vieni a me sta nella tua parte io non ho mai sentito il pesciolino io non ho mai sentito il pesciolino vabbè fa niente quanti ne hai tu? 4 anch'io se si impatti insomma sono pesci ritardati dai apri la bocca perchè dici? no, ti ho detto stai nella tua metà perchè questo rimane con la bocca aperta? perchè è ritardato avrà perso anche dei neuroni dai vai nella tua parte dai dai qui non aprono la bocca ancora dai non apri la bocca qui quando gira la apri pronto attivo attivo no glu glu dai non voglio perdere glu glu l'ho fatificato si può veramente ma di come ci piace perchè sei nella mia metà di forza stai in diramma ma non fanno glu glu eh ora può non chiudere la bocca vabbè dai dai apri la bocca dai spesca dai mangia il vermicello bravissimo ma non va ahah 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 è appena seria Allora sono due, quattro, sei e uno sette, due, quattro, sei, otto, sono dispari, sennò E quindi vinto tu, vinto io, ti tocca farti la fetta di nutella col peperoncino, intanto risistemo la rivincita, no non c'ho la rivincita, se volete la rivincita scrivetelo nei commenti, intanto come al solito si sa che perdona sempre lei, come al solito perdi sempre te Andiamo, andiamo a mangiare il piccante con il cioccolato Prego Peperoncino piccante L'hai messo? Non l'hai messo Piano, piano No, l'ho arrivato, guarda Dove? Guarda No, ritorniamo proprio il canale Va bene così Al centro, non fate un po' di marroncino chiaro, verso l'arancione, chiamiamolo così Prego Visto che la mattina non mi prepara la colazione con la nutella Non è vero Si che è vero Si che è vero Si, si alza prima lei e mi prepara il caffè, il cornetto Però non mi prepara le fette con la nutella Viva la bocca però Animale I bisogni stanno fuori Rega, ancora non hai morso la nutella Eh, il peperoncino Oh, a me il morso fa il cena Andate dov'è arrivata Signori, il prossimo morso è suo Per festeggiare la canzoncina Beh amore, fai un bel morsetto Mmm, che buona Ma che buona questa dolce droga Mastica Non ridere che si rovina la videocamera No grazie Ma si sente ancora il peccante? Ora è proprio peccante Eh, non lo mettiamo ancora No, ti devi bruciare la gola Ditto Prego Dai che poco Che poco signori Mi fa tutte le scene qua così E fai un bel morsetto Mmm, come la vorrei assaggiare anch'io No, stai bene No, stai bene Sì Intanto non si sente C'è più cioccolato che è troppo macinato Oh no, si sente Per più Dai, amo No Ma stai cacchiando Eh No, non si sente È poco Giusto perché quello che ho di più ce l'ho io Guarda che ce n'è nessun altro Questa è una parte Senza il peperoncino Senza il peperoncino E il fatto che ne dovrei ancora indicare Un peccettino Perché ci segue da tanto lo sapete benissimo che ne dobbiamo fare ancora di rivendicazioni Me la sto collaborando bene bene Sì è un anno ragazze Lo sapete anche voi Che è un anno E' un po' di Nutella No grazie E' ferma E' schifo animale Aveva un po' di Nutella Mi checo Sei peggio delle sanguisughe Ma ci sono sanguisuga Sei una sanguinutella Facciamo Hashtag Cocosanguisuga Io Te hai che ciucciare il dito Non Nino Vabbè ma io bevo la Nutella Che c'entro io Sei una sanguisuga Perché Boh Così Concludendo con questa fesseria qua Delle Delle ore Degli senza cervelli Vi ricordiamo di iscrivervi al canale per chi non lo sia ancora Sempre se ne va E il benvenuto nella piccola family dei strani senza neuroni Vi mandiamo come al solito un saluto e un abbraccio Da Fecca Mangia piccante E cocò Cocò basta Per me non ce n'è La sta studiando No Non me la sto studiando Ciao a tutti Un bacione a tutti e alla prossima avventura Ciao ciao Ricciao E ricciao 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 Bye bye Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti